venite con me nel mio mondo fatato per sognare. Non serve l'ombrello e il cappottino rosso, la cartella bella per venir con me. Basta un po' di fantasia e di bontà. C'era una volta un re che aveva una figlia molto bella, ma troppo superba e sprezzante. La fanciulla aveva per di più il brutto vizio di prendere in giro tutti. Ma aspettate, ve la voglio presentare. Principessa, posso... Canta fiabe, io sono una principessa e come tale desidero prima di tutto essere riverita. E poi che cosa può volere da me un povero cantafiabe? Ritirati e non disturbarmi. Non vedi che la mia dama mi sta pettinando? Va bene, scusate, principessa, ma ecco che sta arrivando il re. Figliuola mia, è ora che tu la smetta di stare sempre davanti allo specchio. Ti troverò un marito, così la finirai. Già, ma con il tuo carattere è un problema. Sire, perché non date una bella festa e invitate tutti i principi dei paesi vicini? Chissà che non si trovi un marito per vostra figlia. Ottima idea, non ci avevo pensato. Olà, ministri, provvedete voi a fare gli inviti. E la festa fu data. La principessa però continuava a prendere in giro tutti i principi che le si presentavano, finché giunse un giovane re molto distinto. Guarda, guarda che mento robusto a costui. Io al suo posto non uscirei più di casa. Caro re, in omaggio al vostro bel mento vi chiamerò Re Mentone. Questa poi, non credo di avere un mento tale da... È appena un po' più pronunciato del normale. Egregio Re Mentone, volevo dire, caro amico, mia figlia ha passato i limiti e sarà punita. Giusto, sire, perché non la date in sposa al primo suonatore ambulante che si presenterà alla reggia? Vedrete che tutta la voglia di scherzare le passerà. Ottimo consiglio, cantafiabe, sarà fatto. Il giorno dopo, ecco giungere alla reggia proprio un suonatore ambulante. La storia che io narro, pietosa e triste assai, parla di tutti i guai di questo suonatore. Primo fra tutti i mali è la mancanza di un dente che persi in un frangente per strada un anno fa. Abito in una capanna dal tetto ahimè crollante, il tavolo è zoppicante, la luce non ce l'ho. Son povero e malato, son stanco ed affamato, sono anche un poco brutto, ma questo è il minor cruccio. Oh, poveretto, hai bisogno di un po' di conforto. Aspetta, aspetta, è proprio il marito che cercavo per mia figlia. Figlia, vieni qui. Questo sarà il tuo sposo. Non ti piace? Non è una novità. A te non piace nessuno. E così la principessa, con tutta la sua superbia, finì sposa a quel poveraccio. Oh, me infelice! Cantafiabe, aiutami tu, ti prego! Eh no, cara principessa, sarebbe troppo comodo. I due sposi si misero in viaggio e presto raggiunsero una misera casetta in mezzo al bosco. Coraggio, moglie, siamo arrivati. Ecco la tua nuova casa. Questa una casa? Oh, ma dove sono i servi, le fantesche, le sguattere, i pagine? Già, tutta quella gente che tu hai sempre trattato dall'alto in basso, vero? Sarai sola adesso e farai da te. Comincia a ripulire, questa è la scopa, avanti. Ma come si adopera? La principessa imparò presto come si usa la scopa e apprese anche tante altre cose. Ma il suonatore era talmente povero che, per tirare avanti, decise di insegnare un mestiere alla moglie. Ecco, questi sono giunchi. Si intrecciano così e così. E alla fine viene fuori un cestino. Quando ne avrei fatto un buon numero, li venderemo. La principessa, con le lacrime agli occhi, fece così e così con i giunchi e ne venne fuori... Non vi dico, una cosa tutta sbilenca. Non è affar tuo intrecciare giunchi. Proviamo con rocca e fuso. Fa bene, attenzione. Basta fare così e così. E viene fuori un bel filo di lana.
La principessa si mise d'impegno, fece così e così, e non potete immaginare che cosa venne fuori. Non sei capace nemmeno di filare. Vorrà dire che non mangeremo per due giorni e con quello che risparmieremo comprerò del vasellame, così potrei andare a venderlo in piazza. Questo almeno lo saprai fare. Marito e moglie digiunarono per due giorni, poi col vasellame acquistato si avviarono alla vicina città. Povera me, se qualcuno mi riconoscesse mentre vado in giro a vendere delle stupide terraglie. Oh, che figura per una principessa. Arrivarono alle porte della città. Ecco, moglie, adesso tu vai in piazza mentre io cerco di racimolare qualche lira cantando per le strade. Ci vedremo più tardi. Ma la principessa non se la sentiva proprio di recarsi in piazza, quindi non ci andò. Prese tutte le terraglie e le mise all'angolo della strada più vicina. Poi cominciò a passeggiare in su e in giù per far passare il tempo. Non erano trascorsi che pochi minuti quando si udì un fragore enorme. Un soldato a cavallo era andato a finire proprio in mezzo a tutto il vasellame. Oh là, dico, che maniera è questa di intralciare il traffico? Ma signor soldato... Niente, silenzio. Proprio qui dovevi mettere le tue centrusaglie? Adesso arrangiati, un'altra volta vai in piazza e non ti succederà niente. Ma signor soldato... Signor soldato! E ora che faccio? Chissà cosa dirà mio marito. Non vi dico la scena quando tornò il suonatore ambulante e vide quel disastro. La sera stessa a casa il marito disse alla moglie: ti ho trovato un posto di sguattera. Speriamo che almeno questo umile lavoro tu lo sappia fare. Sguattera? Io? Sì, al palazzo del re di questo paese. Come compenso ti daranno da mangiare. Tu metterai un pentolino in ognuna delle tasche del grembiule e la sera mangeremo quello che riuscirai a portare a casa. Almeno un problema è risolto. Com'è brutto andare a palazzo, come persona di servizio. Ma la principessa non è più la stessa, ora sbriga lavori pesanti e brontolare più non la senti. Parla solo dolcemente, non è più prepotente, e ridere gli altri non le piace più. Ora fai il suo lavoro senza pensarci su. E così la principessa cominciò il suo duro lavoro di sguattera, finché un giorno, nelle grandi cucine reali... Due insalate miste! Una porzione di funghi per sua maestà! Hai sentito? Domani c'è la festa di fidanzamento del re! Ci sarà doppio lavoro con tutti quegli invitati! Netti al dente per cinque! Allegra, sguattera! Domani i tuoi pentolini si riempiranno! Gli invitati del re mangiano appena qualcosina, il resto lo potrai portare a casa! Sono pronte le meringhe! Il giorno dopo la principessa, senza farsi scorgere da nessuno, sgusciò dalla cucina e salì ai piani superiori, dove lei non era mai arrivata e dove si svolgeva la festa. Adagio, adagio, aprì una delle porte del salone. Voglio vedere ancora una volta il mondo della corte. Quando ero principessa non mi rendevo conto di quanto fosse bello. Che splendidi vestiti! Che dame eleganti! Che bei cavalieri! Ah, oh, quello deve essere il re! Ma è re Mentone! Devo scappare subito, non voglio che mi veda. Ehi tu, sguattera. Tu che occhieggi dalla porta. Io, maestà? Proprio tu. Ti ricordi di me? Veramente, maestà, io. Tu sei la principessa superba e prepotente, ti conosco. Vieni, facciamo un ballo. Sua maestà deve essere impazzito. Deve ballare con una sguattera. Inaudito, visconte. Ma chi è stato? Che ridere, marchesa! Guardate! Nel vortice della danza alla sguattera si è slegato il grembiule. I due pentolini di avanzi sono finiti per terra. Ma li aveva addosso lei? E chi se no, sua maestà? Che figura! La nostra principessa credette di morire per la vergogna. Fra le risate generali corse verso la porta, ma una mano forte e delicata la trattenne. Aspetta, principessa! Ora tu vivrai qui, accanto a me. Maestà, io... Ma è mio marito? Sono io, tuo marito. Sì, il suonatore ambulante.
Io mi sono travestito da suonatore ambulante e anche da soldato. Ricordi quando ti ho fracassato col cavallo le terraglie che avevi lasciato all'angolo della strada? Ho fatto tutto questo per domare il tuo orgoglio, per punirti del disprezzo col quale mi avevi accolto. Non sono degna di stare al vostro fianco, maestà. Su, consolati. Adesso le damigelle ti vestiranno con gli abiti più belli. Il passato non torna, non ci pensare. Vennero le damigelle, premurose come ai bei tempi, e fecero indossare alla fanciulla un bellissimo abito. Poi, al braccio di Re Mentone, la principessa si avviò nella grande sala, dove si stava svolgendo la bella festa preparata proprio in suo onore. Finisce così, questa favola breve se ne va. Ma aspettate, e un'altra ne avrete. C'era una volta, il cantafiabe dirà, e un'altra favola comincerà.